Grazie a tutti ragazzi, questo per i 100 iscritti Ragazzi questo è Sssh, la rievo se va Vabbè, carabè Vieni da di te ma non cagli La rievo Io la rievo E tu, da onde? E tu, da dove? No, no te li armi Ma non è Ma non si farvi E tu, da dove? Non, non. Ma non si sapegare Non si sapegare Di te ma non si sapegare La mia stagione Questa è in giro Io non mi sopegare No, non mi sei che faccio Ma non mi piace No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.